Che amarezza, ci hanno venduto tutto sotto al naso Sotto al naso Qua ci stava bene un rage quit Eh? Che dite? Un shaone generale, ci vediamo domani Una fondata nave Che amarezza, cioè guarda ci sbeffeggiano anche Adesso guardiamo soltanto le loro vele spiegate che vanno verso l'orizzonte E noi qui Voto Ubriachi persi Sulla nostra nave Affonda la nave, ubriacati Vieni a riempire il boccale Prima che affondi tutto qua Il Titanic E tra l'altro mi trovo sempre pure che c'è una gomma Del genere Devi stonare mentre affondi Crepare mentre affondi Che amarezza Sento pure che ho il siglosso Ciao nave, è stato bello Arriva la barchetta Arriva, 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 monta, monta, monta Poi c'ha pure le vele come le nostre, questo sta cazzoso Maledetti Spara a sinistra, spara a sinistra Bello così Bravo Tiramela ancora Dai che si schiantano, si qua C'è, non c'è Eh ci stanno qua, guardate le onde del cavolo Non è facile Sì vabbè Beh hanno preso una bella botta pure Oh mi prende, liscio Uno si è buttato Sale, uno sale No, c'ha lisciato Oh, Danilo Eh, sì No, questo era in shot Direi no Lo vado a prendere io, sargo io, sargo io, sargo io No ma non saliti Come no, sì che sargo No, mi ha preso Cazzo Quanto gli piace Sì sì sì, c'ero quasi C'ero quasi Tanto mi devo girare Comunque questi ci esegono Li dobbiamo far fuori Ce l'abbiamo dietro Cannone di destra Cannone di destra Buono Niente Liscio Oh, questi vengono dove? Sì sì sì, falli vieni Falli vieni Uno ho preso È salito, è salito Stai, mi ha ammassato tutto Oh, che se feca roba No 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 Ci è rubato tutto Marivo No Questa disfatta no Non è Non è rimasto sopra L'altro è morto E uno è rimasto sopra Mi sento male Apri sta porta Ma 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 È affondata Mi sa Ma Secondo me Sì perché io Tu botti Ho dato E loro Sono scesi Tutte e due Oh Sì Loro sono affondati Figuro E allora qui è il momento Di suonare Di Pessaggiare Pure Alla tua Oliva In alto i calici In alto i calici Senza esagerare Un bicchiere È una parola Vedi una vela Vedi una vela I nostri amici Sono in avvicinamento Ok Che leviamo l'ancora Sì Poi ci abbiamo Brindato un po' Troppo presto Io sono ubriaco Perso Aspetta Ah Dove chiede in mare Ah eccoli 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 Li vedo Sto io ai cannoni Vai tu vai tu Io ho fatto schifo Uno è morto Uno è in acqua Vado sulla nave loro Porta del barile Cosa Loro non c'hanno niente Stanno prendendo Acqua Li metto l'ancora E li uccido io E li uccido io Così la nave affonda Piano piano E così No no Era quasi arrivata Al timone L'acqua Il PG di oliva Mi sembra Ruggero Deceglie Dai Cazzo No sono ancora in piedi Sono dietro di noi Non capisco se stanno navigando adesso Se sono fermi Tu stai girando Ok No stanno decisamente navigando Questi hanno visto i tesori No Troppo in alto A lento Va bene A lento A lento Questi girano Posso pari pari A presto Verso E stai morti Ok Ok Questo è andato giù subito Morto Riparo Devi ripare Adani Oh Ci siamo Cagliati Destra Destra Arrivo Ah ma ho ucciso Mi ha preso con la palla di cannone Cattiveria sti qua Oh Mamma mia Per tre tesori Loro non hanno niente È solo difesa la nostra Ma sei morto te no? Sì No Stavo sotto a riparare Questo ha tirato l'ancola L'ancora Si è salito e mi ha ammazzato Paro paro Vai vai Ci hanno rubato tutto Tutto Vai Statico dai La nave è affondata La nave è affondata La nave è affondata Ha ucciso lui No Abbiamo perso tutto Tutto qua No pure loro sono incagliati Pure loro sono incagliati Aspetta aspetta Via allo sotto Tu dove sei esponato? In mezzo al mare o? C'è un'isoletta Con la nave nostra? Eh sì Niente Ho ucciso uno Danilo Ci hanno fregato tutto Ci abbiamo perso Due ore del nostro tempo Per questi due maledetti Francesi Maledizione Come se avessi Una mano tirata Sì Lasciami qua Non ti preoccupare Ah Disfatta totale Che amarezza Dove eravamo? Daniele Dove eravamo? Torniamo a prendersi qua Allora questa qui Dopo Quell'altra volta Che ci hanno fregato Tutto col galeone È una delle mie esperienze Più brutte In questo gioco L'altra volta Però Cioè non ci L'altra volta Fu super bella L'altra volta Peggio perché C'avevamo il bottino Del ride Era il primo ride Che facciamo Quella volta Brutta proprio Ci sono boccati in quattro Con una cattiveria inaudita Ti ero andato a cena Ma ho lasciato Sì è vero Tu eri fermo Annaggia Che amarezza Andiamo a tirare un po' Sul morale Io rido Per non piangere Mi è da rire Io vedo Una barchetta Alla nostra sinistra C'è il mente indietro È loro Sono loro Sono loro Non riesco a capire Se sono loro oppure Sicuro Amarezza Che amarezza Che amarezza Tutti i tesori Ci hanno rubato Vedi che è l'avamposto Stanno vendendo tutto Oliva Hanno venduto tutto Hanno venduto tutto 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 Con loro sì Erano loro Erano loro Maledetto Ci hanno preso tutti E ripartono sì Che amarezza Che amarezza Cioè guarda ci sbeffeggiano Cioè guarda ci sbeffeggiano anche Adesso guardiamo soltanto Le loro vele spiegate Che vanno verso l'orizzonte E noi qui Voto Ubriachi persi Sulla nostra nave Affonda la nave Ubriachi Vieni a riempire il boccale Prima che Affondi tutto Il Titanic Mi trovo sembra pure che c'è una gomma Del genere Devi stonare Mettere a f*** Crepare Che amarezza Sento pure Corsi Inghiozza Oltretutto Ciao nave È stato bello E loro ci girano ancora intorno Che momento Che momento brutto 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 Che momento brutto